Partiamo dal presupposto che non sono mai stato uno stradista, però da quando Yamaha mi ha invitato a provare l'MT-07 ci sto prendendo veramente gusto e devo dire che mi piace molto. Stavolta la location è Lingua Glossa, paese situato ai piedi dell'Etna e a pochi chilometri dalla splendida Taormina. Prima volta in Sicilia per me ed ho potuto godermi una situazione che non si vede tutti i giorni, ovvero il post eruzione dell'Etna. Tutto viene ricoperto da questa cenere finissima che a detta di tutti è molto scivolosa. Noi, eccetto i primi chilometri dove c'era un po' di cenere al lato della strada, non abbiamo avuto problemi, anzi le strade erano pulitissime. Percorriamo circa 100 km ed abbiamo fatto alcuni punti con delle strade bellissime e veramente tortuose dove mettere alla prova la moto. E in questo caso parliamo della nuovissima MT-09. La cosa che mi ha lasciato con la mascella per terra è conoscere e capire quanto e quale studio c'è dietro alla costruzione e alla commercializzazione di una moto di serie. Con la gamma MT Yamaha non si è limitata a produrre una moto ed infilarla sul mercato, ma ha cercato di esprimere qualcosa in più e quindi di trasmettere con la moto un'esperienza. Nel periodo d'oro degli anni 90 e dei primi 2000, dove le super sportive brulicavano tranquillamente anche su strada, il settore naked era limitato al: prendo la moto di serie, tolgo le carene, metto il manubrio alto e fine del film. Come ho intitolato il primo video dell'MT-07, il mondo è cambiato e bisogna stare al passo, noi nella vita di tutti i giorni e le aziende per vendere i loro prodotti. Infatti il mondo MT, che vuol dire Master of Torque, ovvero Master della coppia, e qua ce n'è da buttar via, con il concetto di The Dark Side of Japan, vuole offrire un prodotto veramente versatile e veramente fruibile dall'utilizzatore di tutti i giorni, non semplicemente denudando una super sportiva. Tutta la gamma MT infatti è stata pensata per dare il meglio di sé su strada ed essere fruibile da un'ampia gamma di persone. Infatti ci sono quelli che sono stufi delle vecchie naked di grossa cilindrata, chi vuole abbandonare il concetto di super sportiva per strada, i giovani o addirittura continuare il rapporto con quelli che sono i possessori di MT, visto che dal 2013, ovvero il giorno della sua uscita, ad oggi ne sono state vendute circa 250.000 in tutto il mondo. A proposito di The Dark Side of Japan, ho pensato, visto che siamo venuti qui in questo splendido posto e c'era questa rovina abbandonata, più dark side di questo mi sembrava il posto giusto per farvi vedere la nuova MT che sarà disponibile da aprile. Allora, partiamo con ordine perché qui è tutto nuovo. Telaio, ciclistica, motore, forcellone. E la prima cosa dalla quale partiamo è appunto il motore, perché attorno a quello gira tutto il concetto della moto. Come la 07, sempre tecnologia crossplane, che Yamaha ha introdotto nel 2009 con l'R1 Superbike. E a questo motore, che sviluppa 119 cavalli ma 93 Nm di coppia. Non so se avete presente. Vi assicuro che sono tantissimi. Nonostante l'importante omologazione Euro 5, che è veramente difficile da ottenere perché ci sono limitazioni non solo per l'inquinamento ma anche per il rumore acustico, Yamaha con il lavoro che ha fatto è riuscita lo stesso a togliere 1,7 kg dal motore, utilizzando pistoni forgiati ed altre migliorie nel montaggio del motore che ne migliorano scorrevolezza, affidabilità e rumorosità. Ma la cosa folle di tutto ciò, a proposito di silenziosità, una volta raggiunta l'omologazione ci si potrebbe accontentare e invece no. Yamaha con il suo reparto di Yamaha Music, perché sì, loro fanno anche strumenti musicali, hanno fatto uno studio per migliorare il sound della moto. È incredibile, io non l'avevo mai sentita. Quello che hanno voluto fare è dare al suono un tono in linea con quello che è il concetto della moto, ovvero deve ispirare coppia. E devo dire che ci sono riusciti.
Diciamo che principalmente i rumori su una moto sono tre: il rumore del motore, il rumore dello scarico, il rumore dell'aspirazione. E una cosa sulla quale nello studio del sound della moto hanno lavorato di brutto è la produzione di svariati tipi di cornetti di aspirazione per ottenere il risultato voluto. Allora, dopo aver provato la moto, posso dire che è super divertente. E il nome di MT, ovvero Master of Torque, rispecchiato al massimo. Abbiamo percorso una strada ricca di tornanti e la moto è molto più agile di quello che mi aspettassi. Squadra che vince non si cambia, perché il concetto del telaio Delta Box è sempre quello, ma è stato completamente ridisegnato per andare a sopperire quella che era una pecca della precedente versione, ovvero la rigidità all'avantreno. Infatti sono riusciti ad accorciare la forcella di 39 mm con un diverso posizionamento del canotto di sterzo. Forcella che mantiene una corsa da 130 mm ed è regolabile in tutto: precarico, compressione, estensione. Io ad esempio oggi avrei voluto, ovviamente è un test, però avrei voluto dare un po' di precarico per il modo di guidare che ho. Ammortizzatore posteriore sempre regolabile, precarico ed estensione, ed è infulcrato sul nuovo forcellone, anche quello ridisegnato, e soprattutto, cosa importantissima, c'è un nuovo link. Poi vi ho appena parlato di agilità, ma la cosa che spesso viene più tralasciata nelle moto di serie è appunto la produzione e la sperimentazione di diverse tipologie di cerchi. Infatti con l'MT Yamaha ha fatto questo nuovo cerchio forgiato che permette di risparmiare 700 grammi sulla coppia, quasi 1 chilo sulle masse rotanti, e infatti nonostante sia 900 di cilindrata ha un'agilità da moto ben più piccola. Ad esempio, se mettessimo dei cerchi più pesanti, vi assicuro che il carattere della moto cambierebbe totalmente. Quindi ottima modifica. Migliorata la frenata con dischi da 298 mm, pinze radiali e pompa radiali come una vera super sport. Tutta questa fatica è stata ben ripagata dalla bilancia, che misura 189 kg in ordine di marcia e 173 kg a secco. Passiamo ora nell'area tech, perché è sconvolgente che una moto che costa 9.499 euro abbia a disposizione la tecnologia di una moto da corsa. Allora, piattaforma inerziale a 6 assi, 3 giroscopi e 3 accelerometri che riescono a misurare ogni movimento della moto, e con il gas ride by wire, ovvero quello senza il classico cavo, possiamo giocare con 4 diverse mappe impostabili direttamente dal manubrio. Nella precedente versione le mappe erano 3, adesso diventano 4 e c'è anche la mappa Rain che agisce sul gas demand. Gas demand significa che differenzia la richiesta del pilota a quello che poi effettivamente accelera la moto. Parlando in soldoni, chiedo 40 la moto da 20, chiedo 60 la moto da 40 e così via. Io ho voluto guidare la moto con i controlli al minimo proprio per gustarmi le sensazioni libere che la moto poteva offrire. Però ho anche provato a mettere i controlli al massimo ed è incredibile come la moto cambi faccia. È come avere più moto in una, e soprattutto se uno ha le prime armi, qui ha tutto il necessario per cambiare il carattere della moto. Infatti ad esempio con la mappa Rain la moto ha molta meno potenza e soprattutto l'erogazione diventa ancora più dolce, più di quanto non lo sia già. Tutti i parametri possono essere modificati tranquillamente dal comando al manubrio attraverso lo schermo da 3,5 pollici a LCD e a colori, che è bellissimo da vedere e anche sotto la luce del sole si legge molto bene. Sempre parlando di tecnologia, oltre all'app My Ride di Yamaha che vi ho fatto vedere nello scorso video dell'MT-07, esiste anche l'applicazione Yamaha My Garage che consente di configurare la propria moto con anche gli accessori montati e successivamente inviare il rendering al concessionario per avere un preventivo. E vi consiglio di andare a vederla perché è una figata ed è tutta in 3D con delle immagini ad altissima qualità e soprattutto è super fluida ed intuitiva. Colorazione come la 07, ovvero Storm Fluo, Icon Blue, Tech Black, ma qui è presente anche la versione SP che in più ha gli steli della forcella trattati al DLC, l'ammortizzatore posteriore Öhlins e il cruise control.
Per la SP ci vogliono 11.199 euro, mentre per la standard 9.499 euro, e l'elettronica è esattamente la stessa su tutte e due le moto. Unico neoestetico è il clacson, che per motivi di omologazione deve stare lì in bella vista, ma una volta acquistata la moto si può pensare di farlo volare in posti un pochino più nascosti. Per quanto riguarda invece i pneumatici, abbiamo dei Bridgestone S22 che sono un ottimo primo equipaggiamento, ma per i più smanettoni penso che la moto possa migliorare con uno pneumatico con un profilo un pochino più appuntito e più racing. Probabilmente non ho citato qualche numero o qualche dato tecnico, ma la scheda la trovate sul sito di Yamaha, mentre io spero di essere riuscito a raccontarvi le sensazioni che si provano a bordo dell'MT-09. Ci vediamo al prossimo video.